Volevo fare un video più divertente ma stanotte ero in macchina, stavo guidando quando all'improvviso mi sono imbattuto in pensieri che spesso quando sono tra la gente rifiuto di ascoltare, stavolta ero solo, solo io e loro ed ho dovuto affrontarli, pensavo alla vita, si la vita, tutti ne abbiamo una no? Ecco, è questo il punto, che è una sola. Molti pensano che una vita se vissuta al meglio sia abbastanza, io invece credo che tutto questo sia solo un'illusione, la vita è per sempre, nasciamo senza rendercene conto e moriamo senza rendercene conto. Dai, in fondo nessuno di noi ricorda le prime parole, i primi passi, dopo mesi passati a gattonare, se non fosse per degli scatti o per ciò che ci raccontano da grandi, nessuno ricorderebbe niente. Ecco, noi già da piccoli ci affidiamo agli altri, come quando saremo vecchi, avremo sempre bisogno di qualcuno che si prenda cura di noi. Ed è questa la vita, un'illusione che inizia nello stesso modo in cui finisce, in realtà non finendo mai. Per farvi capire meglio, da piccoli facciamo attenzione a tutto, siamo limitati in tutto, poi iniziamo a crescere, a correre, ad amare, a baciare, a sognare. Ad un tratto i capelli perdono vitalità, la pelle si indebolisce, l'organismo non regge più quello stile di vita. E allora è come se tornassimo un po' più bambini, no? Iniziamo ad essere limitati in tutto ed a fare attenzione a tutto. Ed è qui che capiamo che colè che si spaccia per vita, in realtà è solo un'illusione. Molti pensano che siamo dei morti che camminano già da quando veniamo al mondo. Io preferisco pensare invece che al termine dei miei giorni in realtà starò solo iniziando a vivere l'anno.